Quindi facciamo andare ancora, che vale il zucco di Klippanger! E riformiamo di Gesciodo, c'è la musica, perché voglio sentire solo voi, pubblico di Torino, solo il vostro applauso! Non ha sentito! Così! Diamo il giusto appoggio, andiamo su Torino tutti, facciamoci sentire! E ancora Torino, non l'ho sentito! Mamma mia! Quindi pronti per riportarsi in postazione i nostri auto piloti come le ragazze del resto, pronti per continuare, quindi... Vediamo via la musica, pronti per iniziare, via! Pronti per continuare con il grande spettacolo in posizione, oggi puntati! E poi... Giù! E poi... E poi... E poi... E poi... E poi... Vadollo Sparta E vadollo Gordina e Stati Nuovamente Trocando i bambini E Stati E' stato un'altra scuola E' stato un'altra E' stato un'altra Cacchè